Tu sei proprio un bipolare, un calipipolare, le costole di alcuno, non hanno neanche animali, notate, forse c'è, forse usano qualcosa nell'ambiente. Questo che cos'è, queste cose che se ti vanno ti rovinano il pelo, amore, mi credi, mi porterei per fare un bagno, per pulirti perché sei bellissimo, guarda che zampone che ha, quando ha detto 5 mesi, ma guarda qua che zampa che ha, ma secondo me, guarda qua. Dobbiamo fare il video, faccio chi non l'hai fatto. Una bomba improvvisa. Vuole lei se avere le cocche, capito? Vieni, vieni. Visto questo? Sto meraviglia, guarda come scordi, sono la giudicina. Sto meraviglia, si sta un'altra. Ciao. Sembra un peluche. Sembra un barboncino, c'è il pelo un po'. Riccio. Questo è come quel... Ciao, pure tu, ciao. In testa a lui. Si stavo a buona lei. Non è un maschietto. Si, è un maschietto. Perché ha le zampette anteriore spezzate tutti e due. Perché ha le cosce storte. Eh, sì, lui è entrato con le zampette, diciamo, rotte. Vabbè, non erano rotte perché si è messi in piedi. Vuoi che fai, tu mi fai? Mi ha fatto vedere questo musetto macchiato. Aspetta. E a mangiare la faccina. Eh, è Paciocchina. Vieni, Paciocchina. Lo fai? Questo verrebbe bellissimo, lo dotterebbero qui. Invece non c'è qua. No, è vero? No. Cosa? Non le lavano. È bellissimo. È bellissimo. Buono i buster. Questo deve essere un cucciolo di 5 mesi. È buono. Lui sui 5 mesi c'ha... Sette. Sette? Sette. Allora non cresce. Allora non cresce. Tanto. Però ha delle belle zampo. Guarda stamonella, guarda. Guarda stamonella. Dai, no, così almeno comincia a mangiarlo, altrimenti poi si scoccia. Non lo vuole più. Un Facebook. Eccola. No, è la prima volta. No, è la prima volta. Allora uno simile. Vedi, ha le zampette storte. Ma quelle dietro o davanti? Davanti, guarda. Oh, è vero. Ma non è che si è rotta e si è calcificata male. Calcificata così. No. L'hanno fatto calcificare perché ha detto che non si può operare. Perché forse è già arrivato che era così. Vieni, mi dai un altro, vediamo se riusciamo a farlo. Pazza. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Bravo, amore. No. È lei. Lei sta sempre in mezzo. Tu in prima linea. Ciao, amore, è bello. Vieni. Guarda, guarda, te lo trovo. Ma no, com'è storta. Oddio. Non l'avevo visto prima. Non si mangia. Non si mangia. Non ce l'ho. Non lo vedo, amore. Non lo vedo. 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 Eh, guarda la zamba. Nota la zamba. Tieni proprio l'impronta di una zamba. Eh, lei. Come se fosse disegnata. Bomba a mano, vieni qua, bomba a mano, vieni qua Ma pure quella dietro è storta Anche quella dietro? Sì, io con la bomba in zona, ti voglio piasserci Piccolo Ma quanto sei bella Ma non è che ha dolore, perché lo vedo camminare stavo E beh, dovrebbe guaire Secondo me è perché comunque sono storte Allora comunque cammina non proprio bene Tu dici che non ha dolore? Speriamo Prima, non lo so, penso che guairebbe Anche se ci siamo noi Ma no ma quanto sei bello Somiglia ad Alvin e Theodore È proprio bello questo Bellissimo Ma tu che vuoi, tu che vuoi Allora sì, dobbiamo scegliere il fiocco Io lo voglio mettere blu il fiocco Sì, lo vuoi prendere questa in quella bustata Vabbè, in occhio ho capito Lei c'ha ancora il fiocchetto rosa Eh non ce l'ho, non ce l'ho Non fa niente Non fa niente Dai, te le faccio io Dai, vieni, vieni che te le faccio io Dai, te le faccio io le coccole, va bene? Però dobbiamo cercare di coccole Vuoi che vada a casa e sai il mio cagnolone che fa? Hai fatto, sei riuscita a fare una foto Chiara? Dove, in piedi? Non è che si veda benissimo Perché la luce è quello che è Però Non vi ho niente Ti piacciono i cagnolini? Vabbè, abbiamo preso tutto Ci siamo?